Abbiamo due clown diretti al confine sud verso il muro 51 Sognava un viaggio speciale In un posto speciale Quelli sono prigionieri nostri Io non la vedo così, Bill È solo messicano questo, no? Con gente speciale Ora siete a El Pueblito Questa sarà la vostra casa per un po' Qui ti divertirai molto, amico Piccola città, grande inferno Dio vi benedica Dammi le scarpe, gringo! A occhio direi che hai un piede abbastanza piccolo E questo è un 44 Se voglio sopravvivere qui dentro Devo fare quello in cui sono bravo Mi farà uscire o no? La mia impressione è che vogliono seppellirti qui Qui dentro compri quello che vuoi Tranne la fuga Persino Javi deve rientrare quando esce Chi è Javi? Mi serve un fegato nuovo Ora quello di mio padre E questo che c'entra con te? Sono io il suo fegato nuovo Prima o poi verranno a prenderlo Ma noi glielo impediremo Dobbiamo operare al più presto Mel Gibson Rimettilo dentro Viaggio in paradiso Sigaretta? Non credo Hai una sigaretta? Sai, mi ricordi qualcuno? Al cinema Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti